La Milano Sanremo scandisce come al solito l'arrivo della primavera, siamo nelle fasi finali appena stata riassorbita una fuga solitaria di Guido Carlesi. Ogni anno si rinnova la speranza di trovare un italiano primo al traguardo di via Roma, ciò non si verifica da 53, storia ben nota. Sul poggio il giovane Eddie Merckx detta il ritmo, quest'anno l'ex campione del mondo dei dilettanti veste la maglia della Peugeot, gruppo storico di affiliazione francese. Gli attardati non hanno più speranze, superato il dente del poggio restano in fuga con Merckx anche Passuello, Dancelli, Zilverberg, Emar, Pugiali, Pulidor, Van Springel, Balmamion, Maurer, Durante. Le speranze italiane sono riposte su Adriano Durante, ma il velocista della Salvarani viene superato in volata da Eddie Merckx, terzo Van Springel, poi Dancelli, Passuello, Maurer. Con Eddie Merckx è nata una stella, in Belgio già è visto come il nuovo Rick Van Loy, una volta tanto possiamo dirlo, le previsioni risulteranno azzeccate.